Un giorno senza sera è la raccolta di una vita. È l'antologia personale edita da poco dalla nave di Teseo di Roberto Pazzi, che seleziona il meglio della sua produzione dagli esordi nel 1966 sino eh, agli ultimi testi datati 2019. 283 pagine accompagnate da un saggio. Eh, particolarmente acuto di Alberto Bertoni se Bertoni inserisce eh, la poetica di Pazzi all'interno di un continuum che è sostanzialmente la storia eh, della poesia italiana del secondo novecento quale eh, allievo di Sereni e erede mh, di Bassani Pazzi sa di essere dimostra con convinzione di essere portatore di un unicum che è poi l'unicum che distingue eh, il dolore di ciascuno, eh, ogni, singola, ogni singola fine che porta ciascuno di noi dentro di sé, ogni piccolo lutto quotidiano. Eh, è una poesia. Eh, caratterizzata da grandi slanci, grandi, grandi slanci che vanno a bilanciare profonde immersioni alla scoperta di un territorio inesplorato che è quello dell'inconscio. Eh, Roberto Pazzi non, eh, non abbandonerà mai la concretezza. Della vita quotidiana con appunto l'utilizzo di un linguaggio eh, legato agli oggetti, legato alle cose di tutti i giorni per i concetti, ma rimarrà sempre. Eh, sempre, sempre, fedele, appunto, sempre fedele appunto ai talismani che hanno caratterizzato eh, ogni momento della sua esistenza perché Perché con questi talismani è riuscito a superare le sirene del tempo sirene in senso omerico da un giorno senza sera edito dalla nave di Teseo da un belvedere della Val di Magra una volta io lo so qui c'è stata la gioia l'aria ne trema ancora ancora non si è spento lo stupore della valle a vedersela un giorno andar via la visita quando venivi a casa mia dimenticavi spesso qualcosa un pettine degli orecchini due anelli ma mi mentivi sempre la tua non era volontà di rimanere tu volevi andartene sì ma tenendomi nel giro del tuo corpo. Eri eterna allora. Se aprivo un cassetto, spostavo una sedia, mi volevi circondato dalle tue apparenze. Solo così potevi correre dall'altro. Degli amo solo te. Fu così che la tua menzogna santificò questa casa, perché ora che sei come morta tutto cambia. Tu che mentivi ora sei quella che ha sempre detto la verità. Per gli oggetti si passa da questo mondo al nulla, colui che porta le dita ai tuoi anelli, ai lobi, i tuoi orecchini spaiati, ai capelli, il tuo pettine. Giocavo poco fa con i tuoi oggetti, stavano in una mano, non hanno più altezza, misura, non sanno più dire dove sei, per loro saresti l'aria, il vuoto, se non ci fossi io, a tradirne l'immagine per te, perché tu un giorno romperai l'incantesimo, restituirai te stessa gli oggetti a questa casa, a me. Il filo delle bugie. A me la mia vita non piace e non posso cambiarla. Mi sforzo allora di farmela piacere. Qualche volta mi dimentico, dico che la vita è bella, ma la vita degli altri mi sta sempre davanti. Mi viene una gran malinconia perché nessuno riesce a mentire davanti a me che so mentire qualche volta così bene da dimenticare che mi sto inventando la vita. Inedito. Ode all'aria. Eppure anche questo silenzio finirà. Così l'onda innamorata muore stremata sulla riva. Eppure perderemo i giorni bianchi dove nessuno vende più le cose, e le cose sono tenere, innocenti, non sanno quanto belle. In cielo tornato a splendere il sole accarezza la terra, gli uccelli solcano l'azzurro, l'aria non li stecchisce più, inimitabile, la vita si rinnova, ogni mattina si aprono gli occhi e la carne che non stringiamo più, chi ama, chi ama, così un Dio ama. Occorre imparare ancora l'aria, così i pesci affitte di memoria ricordano il cielo in fondo al mare.